Dormono le cime delle montagne e tacciono le valli, le rupi e le grotte. Ascoltami, disse il demone posando la mano sul mio capo. La regione di cui parlo è un territorio desolato della Libia, ai confini del fiume Zaire, e non vi è quiete lì, né silenzio. Le acque del fiume hanno una tinta color zafferano, malsana, e non scorrono verso il mare, ma si agitano in eterno sotto l'occhio rosso del sole, in un fremito perpetuo, tumultuoso e convulso. Per molte miglia, su entrambi i lati del letto fangoso del fiume, si stende un pallido deserto di gigantesche ninfee. Esse sospirano l'una verso l'altra in quella solitudine e protendono verso il cielo i loro lunghi e spettrali colli e oscillano le loro teste perenni. E da mezzo a loro proviene un indistinto mormorio, simile allo scorrere di acque sotterranee, ed esse sospirano l'una verso l'altra. Ma vi è un limite, oltre il quale il loro regno finisce e comincia una foresta orribile, alta e oscura. Là, come le onde intorno alle Ebridi, il basso sottobosco è agitato, senza tregua, e tuttavia non soffia vento in cielo, e gli smisurati alberi primordiali oscillano in eterno con un fragore possente e rovinoso. E dalle loro alte cime cade, goccia dopo goccia, un'eterna rugiada, e alle radici giacciono strani fiori velenosi, contorti in un sonno inquieto. E sopra, con un fruscio fitto e incessante, le nubi grigie corrono verso occidente, senza posa, fino a scaricarsi come una cascata oltre il muro infuocato dell'orizzonte. Non soffia vento in cielo, ma sulle rive del fiume Zaire non vi è né quiete né silenzio. Era notte, pioveva, e cadendo era pioggia, ma una volta caduta era sangue. Io stavo nella palude, fra gli steli alti, e la pioggia cadeva sul mio capo, e le ninfee sospiravano l'una verso l'altra nella solennità della loro desolazione. Ed un tratto la luna sorse attraverso la sottile e spettrale nebbia, ed era di colore cremisi, e i miei occhi caddero su un'enorme roccia grigia che stava sulla riva del fiume, illuminata dal chiarore della luna. La roccia era grigia e spettrale e alta, e la roccia era grigia, e su di essa erano incisi dei segni, e io attraversai la palude delle ninfee finché giunsi vicino alla riva per poter leggere i caratteri sulla roccia, ma non riuscii a decifrarli. E stavo tornando nella palude quando la luna brillò di un rosso più intenso. Ed io mi voltai e guardai di nuovo la roccia e i caratteri. E i caratteri formavano desolazione. Alzai lo sguardo e vidi un uomo sulla sommità della roccia e mi nascosi tra le ninfee per osservare ciò che faceva. L'uomo era alto e maestoso nella forma ed era avvolto dalle spalle ai piedi in un'antica toga romana. E i contorni della sua figura erano indistinti, ma i suoi tratti erano i tratti di una divinità, poiché il manto della notte e della nebbia e della luna e della rugiada avevano lasciato scoperti i lineamenti del suo volto. E la sua fronte era alta di pensiero, e il suo sguardo selvaggio di inquietudine, e nelle poche rughe delle sue guance si leggevano dolore, stanchezza, disgusto per l'umanità e un anelito alla solitudine. L'uomo sedeva sulla roccia, col capo appoggiato sulla mano, e guardava la desolazione. Guardava in basso il sottobosco inquieto e in alto i grandi alberi primordiali, e più in alto ancora il cielo frusciante,
e la luna cremisi. E io giacevo al riparo delle ninfee e osservavo le azioni dell'uomo. E l'uomo tremava nella solitudine, ma la notte avanzava ed egli sedeva sulla roccia. E l'uomo distolse lo sguardo dal cielo e guardò il cupo fiume Zaire e le acque gialle e spettrali e le pallide legioni delle ninfee. E l'uomo ascoltò i sospiri delle ninfee e il mormorio che saliva di mezzo a loro. Ed io giacevo nel mio rifugio e osservavo le azioni dell'uomo. E l'uomo tremava nella solitudine, ma la notte avanzava ed egli sedeva sulla roccia. Allora scesi nei recessi della palude e guardai lontano tra la distesa selvaggia delle ninfee e chiamai gli ippopotami che abitavano tra i pantani. E gli ippopotami udirono il mio richiamo e giunsero come Behemoth ai piedi della roccia e ruggirono con un fragore terribile sotto la luna. E io giacevo nel mio rifugio e osservavo le azioni dell'uomo. E l'uomo tremava nella solitudine, ma la notte avanzava ed egli sedeva sulla roccia. Allora maledissi gli elementi con la maledizione del tumulto, e una spaventosa tempesta si raccolse nel cielo dove prima non vi era vento, e il cielo divenne livido per la violenza della tempesta, e la pioggia batteva sul capo dell'uomo, e le piene del fiume si abbatterono impetuose, e il fiume si spezzò in schiuma, e le ninfee urlarono nei loro giacigli, e la foresta si sgretolò davanti al vento, e il tuono rimbombò, e il fulmine cadde, e la roccia oscillò fino alle fondamenta. E io giacevo nel mio rifugio e osservavo le azioni dell'uomo. E l'uomo tremava nella solitudine, ma la notte avanzava, ed egli sedeva sulla roccia. Allora adirato maledissi il fiume, e le ninfee, e il vento, e la foresta, e il cielo, e il tuono, e i sospiri delle ninfee, con la maledizione del silenzio. Ed essi ne furono colpiti e divennero immobili. E la luna cessò il suo cammino nel cielo, e il tuono si spense, e il fulmine non balenò. E le nubi rimasero sospese, e le acque tornarono al loro livello e vi rimasero. E gli alberi cessarono di oscillare, e le ninfee non sospirarono più, e non si udì più alcun mormorio di mezzo a loro, né alcuna ombra di suono in tutto il vasto e infinito deserto. E io guardai i caratteri sulla roccia, ed essi erano mutati, e i caratteri erano silenzio. E i miei occhi caddero sul volto dell'uomo, e il suo volto era pallido di terrore. Ed egli in fretta sollevò il capo dalla mano e si levò sulla roccia e ascoltò. Ma non vi era voce alcuna in tutto il vasto e illimitato deserto, e i caratteri sulla roccia erano silenzio. E l'uomo rabbrividì e distolse il volto e fuggì lontano in fretta, così che non lo vidi mai più. Vi sono splendidi racconti nei volumi dei magi, nei volumi rilegati in ferro e malinconici dei magi. In essi, io dico, vi sono gloriose storie del cielo e della terra e del mare possente e dei geni che governavano il mare e la terra e l'alto cielo. Vi era molta sapienza anche nelle parole delle sibille e cose sante, sante, erano narrate un tempo dalle foglie oscure che tremavano attorno a Dodona. Ma come è vero che Allah vive, quella favola che il demone mi raccontò mentre sedeva al mio fianco nell'ombra del sepolcro, io la ritengo la più straordinaria di tutte. E quando il demone ebbe posto fine al suo racconto, ricadde nella cavità del sepolcro e rise. E io non potei ridere con il demone, ed egli mi maledisse perché non potevo ridere.
e la lince che dimora in eterno nel sepolcro ne uscì e si distese ai piedi del demone e lo fissò in volto.